della serie Storie e Tradizioni, quando bastava un soprannome per richiamare l'attività. Trattiamo oggi dei personaggi caratteristici e i vecchi mestieri della Legnano ottocentesca, l'aristocrazia di un artigianato ormai scomparso che segnò un'epoca. Legnano, prima di trasformarsi in città industriale, aveva conservato a lungo la sua fisionomia di borgo rurale, di tutto rispetto, protagonista di una civiltà contadina, della quale pur derivò la sua fortuna economica in un lento ma costante progresso. Nell'Ottocento e nei primi anni del Novecento, Legnano brulica di vita e di umanità. L'artigianato in molti casi si trasforma in industria. Accanto ai vecchi mestieri, alcuni derivati da attività anche antiche e tradizionali, se ne inseriscono degli altri, richiesti dalla stessa trasformazione dell'economia locale. Restano, insieme ai valori di una genuina aristocrazia del lavoro, capisaldi storici della nostra cultura, i nomi dialettali dei vecchi mestieri e di personaggi che la memoria collettiva popolare ha conservato e tramandato fino a noi. Uno tra i cultori più sensibili e attenti alla tradizione legnanesi, Gigi Parini, fratello di Ernesto, il massimo poeta del dialetto locale, ebbe la pazienza di raccogliere e trascrivere questi vocaboli, alcuni abbinandoli a personaggi caratteristici e noti per la loro attività artigiana, professionale e commerciale, e a volte indicati come coloriti soprannomi. Ne ricordiamo alcuni tra i più popolari. Ecco il Tela, che con l'organetto montato su un veicolo a ruote girava per i rioni di Legnano portando allegria e un pizzico di folklore. Il Gili e il cieco lavandè, precursori delle moderne lavanderie. I due più noti cavagnin locali, Meroni di Legnanello e Secondo de Giovannini del centro, un nipote del quale resta ancora a proseguire la tradizione, almeno commerciale. Poi c'erano Turri, lo Sbiretu, l'imbianchino, o Pasqualin da Atiraca, venditori di dolciumi, il Zapin Dullè, Nan e il Nan da Acosta, noti Sataramo Orti, cioè su Teramo Orti, cioè dei Becchini, il Ciccio Murnè, il Cosi, proprietario dell'omonimo mulino sull'Olona, il Pin Patan, il postino, il Giovanin Bistecca, il macellaio Bestetti, non meno noto del collega Lignura Arnaldo Crespi. Una certa rinomanza se l'era conquistata anche il Menelicu, medicozzo e massaggiatore, e Colombo Fartà, venditore di cicli, un Bagatu Frutireux, Giuseppe Viganò, fruttivendolo del vicolo Legnani, un Bric e il Brac, che con il Campanoni Menugiash erano i conosciuti venditori di ghiaccio, rispettivamente di via Montebello e in via Vittoria. E poi ancora Ugabetu Karate, Ambrogio Luraghi Carrettiere, Lurevas da San Carlo, cioè Giuseppe Sironi, orefice dal 1875 in Corso Magenta, e il Tregambi, Pietro Tizzoni, accordatore di pianoforti in via Cavallotti. Ma non mancavano nemmeno significativi e simpatici nomignoli di artisti o artigiani o commercianti del gentil sesso. Tra questi ricordiamo la Maria Scatulera, all'Ogisi, o Gambulò, un modista in via Garibaldi, originario di Gambolò, a Cigiota,
della vecchia prima proprietaria della cartoleria di Corso Garibaldi, oggi Cremonesi, la Bellisona, nota chiromante della Canazza, e il Tabacca in piazza San Magno, Alas, Neve, Minorini. Beh, dopo queste spigolature, ecco, un elenco abbastanza completo dei mestieri, professioni e attività commerciali, secondo l'originaria denominazione dialettale legnanese. Mestieri e professioni nella trascrizione di Gigi Parini. Lanciuato, laucato, urbagato, bilbiché, bis, bumbunato, bisacato, il candirato, il cadregato, il cammastar, il capelè, il carucato, il caretè, il cavagnin, il cavallerizzo, il cereghetto, il cervellè, il ciapacan, il cugitur, il culato, il curer, il farè, il ferracaval, il firunato, il frutire, il fumedò, il fumaiato, il gasuato, il giulin di studi, il giustaoso o lo cepaos, l'inguriato, il legname, il latè, un litireu, un magnan, un marcantela, un marmorin, un marocè, un materassé, un molita, un mornè, un paradur, pesatù, pesato, paté, la piatera, picaprè, un pisacciar, un prestinè, un pulantato, un pulireu, un puntadurato, un pustè, un postin, un risadin, un rutamator, un sacrista, un sataramorti, un saunato, un sbianchin, un sciavatin, un sciculato, un squastra, un segginè, un selè, un spassacamin, un spassaletrin, un spisie, un stadin, un tracè, un strepadenci, un soppressadora, un sustré, un succarato, un tiracampà, un tulè, l'ufelè, l'uliato, l'urevas, l'urulugè, un vernisè, un vetriato, un vunciciato. Grazie.